Bene mamma, oggi è proprio una bella giornata. Sì, è vero Smilo. Smilo, sembra che ci sia qualcuno di più di noi. Giriamoci. Eh, ma non c'è nessuno. È proprio strano. BAM! BAM! Oh, ma sei impazzito? Siete proprio scemi. Ci avete creduto. E tu chi sei? Io mi chiamo Capro e sono un Caprosucus. Caprosucus! Cos'hai da ridere? Allora, sei una Capra. Ma bezzitta! Sai che il Caprosucus sarà uno dei più potenti pseudosucchi del Cretaceo? È vissuto nel Cretaceo. Questo significa... Che è fatto di Creta! Ed è anche un Cretino! Se ridi vuol dire che vuoi combattere. Cosa? E da quanto se uno ride poi vuole combattere? Dall'era Mesozoica. Eh, ma dall'era Mesozoica al 2024 sono passati... Quanto tempo è passato? Che ne so io. 65 milioni di anni, vabbè! Ehi, come ti permetti? Avanti, pochi derma! Attaccami! E perché dovrei? Perché hai riso, quindi vuoi combattere! E che c'entra? C'entra perché chi ride di un avversario vuole combattere. E chi dice che siamo avversari? Io! Tu non comandi niente, capra! Capra al sugo! Capra al sugo! Capra al sugo! Ma come ti permetti? Sai almeno cosa significa capra sucus? Significa capra al sugo. No, significa... Cocodrillo cinghiale. Ancora peggio! Cinghiale! Cosa dovrebbe mai farmi un cinghiale? Eh, mamma, ti ricordo che i cinghiali sono parenti dei facolceri e... Ricordi l'ultimo facolcero che abbiamo affrontato? Sì, Facor. Facor! Io me lo mangio a colazione, a Facor! Posso battere gli occhi chiusi! È un moscerino! Un idiota, capite? Facor è stato un babbeo! Non riesce nemmeno a schiacciare una formica da quanto è debole! Capra al sugo! Non chiamarmi così! Dicevo... Facor è un babbeo! Un idiota, sapete? Non riuscirebbe neanche a schiacciare una formichina! È un babbeo! Un moscerino! Uno stupido! Un mezzo cretino! Dico mezzo cretino perché è mezzo cretino e mezzo stupido! È proprio un figlio di... Aia! Qualcosa mi è morso la coda! Ha ha! Idiota! Ha! Aaaaa! Ora chi è il moscerino? Non è ancora finito, Facor! E sappi che vale anche per te! Ciao capro al sugo! Ciao capro sugo! Come hai detto che ti chiami? Capro! Ciao capro!